Allora, quando scrive alla lavagna questa formula, il signor Planck non è cosciente della rivoluzione che si sta per innestare. Non è cosciente per un semplice motivo, perché non poteva prevedere che questo suo artificio matematico, vi ricordate, ne abbiamo parlato, potesse essere invece la realtà, diciamo così, dei fatti. Una realtà dei fatti che viene confermata invece, e come, peraltro subito dopo praticamente, dal signor Einstein con il suo effetto fotoelettrico, no? Un'onda incidente su una lastra emette elettroni e questi elettroni rispondono esattamente come risponderebbero all'urto di particelle elastiche, diciamo come se la luce fosse davvero fatta di particelle. Questo è l'effetto del 1900, scritto, diciamo, già studiato da Hertz e da Leonard prima di Einstein, ma diciamo grazie ad Einstein abbiamo la conferma non solo che questo esperimento è in effetti a tutti gli effetti un esperimento significativo, ma che si collega con la meccanica quantistica, ovvero con l'equazione di Planck. Poi arriva il signor Bohr, il quale prende tutto quello che ha studiato con Einstein, quali vediamo insieme, cioè in particolare appunto questa idea del fotone, cioè dell'energia distribuita a pacchetti, l'energia luminosa distribuita a pacchetti, li mette insieme e tira fuori quello che è il terzo modello atomico, cioè quello dei livelli energetici, che è quello che diciamo meglio può descrivere le situazioni reali. Questo terzo modello atomico si basa proprio sul fatto che tra un livello di energia e l'altro gli elettroni si stabiliscano discretamente, cioè non esista un livello intermedio tra il primo, il secondo, il terzo, il quarto, eccetera, eccetera. E questa conferma avviene, cioè questo modello viene confermato dall'emissione spettrale che era stata studiata da Balmer, cioè tutto questo messo insieme crea un problema grossissimo ai fisici, non solo ai fisici, ma a tutti gli scienziati. Il problema da cosa è dato? È dato dal fatto che i fisici hanno un'idea di luce che è ancora legata, diciamo così, a quella di Thomas Young, no? Se vi ricordate, Thomas Young con l'esperimento della doppia fenditura aveva dimostrato inequivocabilmente che la luce era fatta di onde e quindi era un'onda. Quindi qua, se qua abbiamo la nostra fonte luminosa, adesso per ridere, come vi ricorderete, io metto una candela, ok? Se io ho una fonte luminosa, questa emana delle onde luminose e incontrando una situazione di una parete con due fenditure, che vedete evidenziate qui, la prima e la seconda, e sullo sfondo una parete fotosensibile, quello che succede è che, essendo un'onda, si appunto diffrange e si rigenera dall'altra parte. Dall'altra parte quello che succede è una sovrapposizione, cioè si forma una interferenza costruttiva o distruttiva, dando vita a un fenomeno di luci e ombre alternate dall'altra parte nello schermo, insomma, fotosensibile recettore. Allora, questa esperienza, questo esperimento di Young, avvenuto nel 1800, vi ricordo, questo esperimento conferma definitivamente il fatto che la luce è un'onda, perché solo il fenomeno ondulatorio, okay, solo il fenomeno ondulatorio risponde all'esperienza di diffrazione e soprattutto interferenza costruttiva e distruttiva, e quindi è l'unico modo di spiegare il fenomeno di alternanza di luce e ombre nella parete finale, diciamo, fotosensibile.
Quindi l'unico modo in cui possiamo spiegare il fatto che a partire da una fonte luminosa con le due fenditure si formino sulla parete per via dell'interferenza costruttiva e distruttiva un'alternanza di luce e ombra è dato dal fatto che la luce è un'onda. Non c'è altra spiegazione per questa roba qua. Per un semplice motivo: se solo il fenomeno luminoso prevede una sovrapposizione e una distruzione di onde che sono in fase o in controfase. Cioè non è che se lancio due palline da tennis che si scontrano, queste si sovrappongono e si annullano a vicenda se sono in controfase, ammesso che abbia senso parlare di controfase quando si parla di palline, no? Cioè, per intenderci, la materia fatta di massa non risponde ai requisiti invece dell'onda, che vi ricordo essere una vibrazione che trasporta energia e non materia. È una delle definizioni di onde che abbiamo studiato l'anno scorso. Quindi dal 1800 i fisici si mettono l'anima in pace, non esiste più il problema di determinare la natura della luce. La luce è un'onda. Quindi i dubbi che avevano afflitto sia Huygens sia Newton, che avevano risolto il primo con l'idea della luce come fenomeno ondulatorio, il secondo della luce come fenomeno corpuscolare, vengono archiviati definitivamente o apparentemente definitivamente per più di 100 anni grazie all'esperimento di Thomas Young. A questo punto arriva la sorpresa. Perché? Perché se noi, gli scienziati si sono detti, se noi riprovassimo a fare l'esperimento questa volta prendendo per buona l'idea di Einstein e di Planck, evidentemente, cioè quella della quantizzazione della materia, e quindi immaginando che la materia sia fatta di che la luce sia fatta di corpuscoli, ok? Proprio perché l'energia è divisa in quanti, allora posso immaginare che la famosa luce, questa volta siamo già più avanti nel tempo, quindi usiamo una simpatica lampadina, il fatto che la luce sia fatta di particelle detti fotoni, come si concilia con la, con la visione ondulatoria? Perché sono due visioni, di per sé inconciliabili. Pensare che la luce sia fatta di particelle oppure di onde sono due visioni inconciliabili. E allora quello che succede è che non è che il fenomeno cambia, cioè non è che se io penso che la luce è fatta di particelle, quindi nella mia mente mi figuro una pioggerellina anziché un'ondata, ok? Quello che succede però è sempre la stessa cosa, cioè che qui ci sarà un accumulo di particelle, alternativamente, in un modo molto simile a quello, anzi del tutto identico, se vogliamo, a quello manifestato dall'esperimento di Thomas Young, e per cui avrà un'alternanza anche qua di luce a ombra, eccetera. C'è un modo per superare questa situazione. Il modo è quello che infatti hanno sperimentato i fisici nei primi del Novecento, di, come dire, sparare, lasciatemi passare questo termine, un fotone alla volta. E quindi, presa un emettitore di fotoni, ok, di questo tipo, a questo punto, per, come dire, verificare il fenomeno fino in fondo, quello che si sono detti è: spariamo un fotone alla volta, non 1000. Visto che riusciamo a controllarlo con la tecnologia raggiunta, spariamo un fotone alla volta, perché se spariamo un fotone alla volta, quello che dovremo vedere è
quello che dovrebbe succedere sparando una pallina alla volta, sparando una pallina da tennis per intenderci, o comunque una piccola particella alla volta, cioè un accumulo in direzione delle due fenditure e non una sovrapposizione. Perché il ragionamento è questo? Perché ragazzi l'interferenza avviene solo nel momento in cui c'è un incontro, cioè appunto le particelle interferiscono tra di loro, che siano onde, che siano particelle, ma ci deve essere un'interferenza. Quindi se passano più come dire, fotoni insieme, qui da questa parte della fenditura, e quindi nel terreno che prevede la zona che è questo, che è la zona di interferenza, i vari fotoni dovrebbero interferire tra di loro in qualche modo. Ma se viceversa io ipotizzo di sparare un fotone alla volta, e il singolo fotone non può interferire con se stesso. Questo è quello che si dicono gli scienziati, no? E quindi quello che succede è che provano l'esperimento. L'esperimento prevede appunto un lancio di un fotone alla volta. Allora si lancia il primo fotone per esempio attraversa la prima fenditura e si mette qua, poi si lancia il secondo fotone, il secondo invece supponiamo passi la seconda fenditura, fin qua diciamo rispetta i canoni che ci saremmo aspettati nel lancio delle particelle. Continuiamo così, lanciando solo un fotone alla volta e vedendo cosa succede da questa parte. E inizialmente quello che succede va a parziale conferma di quello che potevamo intuire, e cioè che in parte i fotoni si accumulano da una parte, in parte dall'altra, ma quello che succede piano piano è che invece i fotoni iniziano a distribuirsi un po' in tutta la lastra fotosensibile finale, pregandosene altamente del fatto che ci sono solo due fenditure e quindi in teoria avremmo dovuto vederle solo in due zone. Insomma, quello che succede è che si forma un fenomeno che viene confermata, insomma, l'esperienza per la quale c'è un accumulo alternato, quindi una specie di appunto di situazione di luce e ombra, anche sparando un fotone alla volta. Voi capite che questa è una situazione molto complessa, molto particolare, molto difficile da interpretare. Guardate qua, questo è quello che succede, no? Andiamo un po' di ingrandire. Cioè, come vedete qui, pochi fotoni, poi piano piano c'è un accumulo sparso di fotoni e poi in effetti vedete che quello che succede è esattamente questo, cioè un'alternanza di luce e ombre che possiamo vedere anche molto bene da questa immagine, cioè quello che succede sparando un fotone alla volta qui a sinistra è identico a quello che succede sparando ipotizzando, diciamo così, un avvio di luce ondulatorio. Quindi di per sé il fatto di ipotizzare che la luce sia fatta di onde o che la luce sia fatta di corpuscoli non cambia il risultato dell'esperimento. E questo di per sé, continuo a dire questo di per sé perché è proprio così, dovrebbe essere una conferma della bontà degli esperimenti attuati, perché non è che un esperimento può cambiare se io cambio idea su quello che succede, no? Altrimenti saremo in una situazione bella problematica. Cioè se io pensassi le cose in un modo e le cose vanno in quel modo perché io le ho pensate così, oppure vanno in un altro modo perché io le ho pensate in un altro modo, sarei abbastanza fuori dalla realtà, no? La realtà non è che cambia al cambiare della mia idea. E invece quello che succede è una cosa un po' strana, perché comunque, adesso lo vedremo, perché comunque c'è un problema di fondo, e cioè comunque spiegare com'è possibile che se mando un fotone alla volta si formi quello che si forma, cioè un'alternanza di luce e ombra, cioè un fenomeno di interferenza. Sarebbe come a dire che ogni particella interferisce con se stessa. Cioè la prima spiegazione sensata che viene in mente ai fisici è che la singola particella interferisca in qualche modo misterioso, che ancora evidentemente non riescono a spiegarsi, con se stessa. Cioè una sorta di passaggio contemporaneo della particella in due parti.
È come se, non dico si dividesse perché non si può dividere, essendo, anzi, è proprio una caratteristica della meccanica quantistica il fatto che quelle sono indivisibili, no? Sono della sorta di atomi di energia, in questo senso, ma deve succedere qualcosa qua al passaggio della fenditura che poi permette la formazione dell'interferenza, no? Secondo voi i fisici si sono accontentati? No, che non si sono accontentati, cioè hanno cercato una soluzione. Questa soluzione è data dall'osservazione del fenomeno, cioè guardate cosa hanno fatto i fisici, hanno detto vabbè, mettiamo qui un rilevatore di fotoni, se, attenzione, se io sparo un fotone alla volta e il fotone passa qui, questo rilevatore mi avvisa, per esempio con un beep, no? Se è collegato a un circuito sonoro, mi avvisa che il mio fotone è passato qua, nella fenditura, chiamiamola fenditura A, questa qui. Se invece il mio rilevatore di fotoni non si accende, vuol dire che, che il fotone è passato nella fenditura B e quindi io sono certo di dove è passato il fotone. Perché gli scienziati hanno fatto questo esperimento, hanno rifatto questo esperimento in questo modo? Perché volevano capire come poteva avvenire un fenomeno di interferenza se sparando dei fotoni singolarmente, quello che succede nella parete finale è un accumulo alternato di luce e ombra, esattamente come se fossero delle onde e non delle particelle. Quindi, in buona sostanza, quello che succede è questo. Qua c'è il mio emettitore di fotoni, emettitore di fotoni. Qua, scusate, perché questo non l'avete visto nella registrazione, nello schermo. Qua c'è il mio segnalatore di passaggio del fotone, quindi che fa un beep, diciamo così, semplifichiamo, al passaggio del fotone. Questa è la fenditura A, questa è la fenditura B. Quindi a questo punto è inequivocabile. Se il fotone passa per A, io sentirò un beep. Se passa per B, non sento una mazza. Questo è quello che succede. E a questo punto, però, il fenomeno il mistero si infittisce. Perché? Perché rifacendo il fenomeno in questo modo, cioè con un segnalatore, cioè con un, diciamo così, recettore di fotoni, quello che avviene è che l'esperimento cambia. Cioè, questa volta, quello che vi ho detto prima, cioè il fatto di, beh, in questo caso non sto solo pensando, ma di misurare, ecco, usiamo un termine un po' più coerente, il fatto di misurare, quindi di osservare il fenomeno per poterlo misurare, no? Quindi osservazione e misurazione del fenomeno cambiano il fenomeno stesso. Cambia il risultato dell'esperimento. Guardate che questa cosa è una cosa straordinaria. Perché? Perché la scienza si è sempre basata fino a questo momento, fino alla meccanica quantistica, sull'esistenza oggettiva, a prescindere dalla nostra osservazione e misurazione delle cose, delle situazioni, dei fenomeni. E invece, se questo fenomeno è confermato, se questo esperimento è confermato, succede che se io non misuro niente, avviene un fenomeno di interferenza. E quindi alternanza di luce, ombre, cioè comportamento ondulatorio. Quello che mi aspettavo, insomma, anche con con l'emissione, scusate, anche con l'emissione di
un fotone alla volta. Invece, quello che succede se quindi questo è non senza l'osservazione quindi, che ne so, metto appunto il rilevatore qui, lo spengo, a rilevatore spento quello che succede è un comportamento ondulatorio, cioè un alternarsi di luce e ombre. Quello che invece succede quando il mio rilevatore è acceso e quindi io sto osservando e misurando il fenomeno, è un differente risultato. Vi dicevo che per la scienza questa è una cosa sconvolgente e Einstein dirà una battuta su questo, sarebbe come dire che la Luna è lì solo perché la guardo. Se non la guardo, la Luna non è più lì. Cioè, nel senso, se il fenomeno cambia, evidentemente è è una battuta a intento polemico quello di Einstein, che infatti non sarà mai convinto del tutto fino probabilmente quasi alla fine dei suoi giorni della bontà di questa situazione, però di fatto gli esperimenti confermano quello che vi sto raccontando, e cioè, ve lo ripeto, se non osservo il fenomeno succede una cosa, se osservo e misuro il fenomeno succede un'altra cosa. Questa è una situazione a dir poco sconvolgente, sarebbe come dire che la mia osservazione, anzi è proprio così, la mia osservazione cambia il risultato dell'esperimento. Se io non osservo e non misuro, succede un qualcosa, se io osservo e misuro, succede qualcos'altro. Questo è il fondamento del, diciamo, mistero che sta dietro alla meccanica quantistica, del mistero fondamentale che sta dietro alla meccanica quantistica. Appunto, quella per la quale se diciamo tutto quello che avevo creduto fino ad allora, cioè che l'esistenza della realtà prescinde dalla mia presenza, diciamo così, invece non è così, non è più così. Se lo schermo, cioè se il fenomeno viene osservato, cambia rispetto al fatto che se non viene osservato, ok? Quindi, per intenderci, questo è quello che succede se non osservo, ok? Se non osservo succede questa simpatica cosa. Invece, se osservo, succede quest'altra cosa. Ok? Allora, questa situazione è alquanto curiosa, a dir poco, e ha determinato diciamo così, una serie di conseguenze devastanti, scioccanti nella scienza, una vera rivoluzione, infatti è anche chiamata la rivoluzione quantistica. E voi direte, va bene, però ci può essere una spiegazione a tutto ciò, e in parte c'è, in effetti. La spiegazione è data dal fatto che per diciamo così, l'arcano può essere in parte, dico solo in parte, svelato con questo semplice ragionamento. I fotoni sono luce, giusto? Sono luce e vengono emessi appunto in questo caso da questo emettitore di fotoni, no? Ma se un fotone è fatto di luce e passa in una fenditura, io per rilevarlo che cosa devo avere? Cioè, come faccio a vedere qualcosa? Devo usare anche io la luce. Non so se mi spiego. Cioè, io non posso osservare qualcosa se non c'è la luce che me lo fa vedere. Quindi, insomma, in sostanza, tra la doppia fenditura e lo schermo finale, in questa zona di mezzo, questa qui che anzi, coloriamola di giallo, in questa zona di mezzo, io devo, tra virgolette, accendere la luce, perché se non accendo la luce non vedo una mazza.
li voglio vedere a vedere qualcosa in una stanza completamente buia, non si vede niente, no? Ci deve essere un minimo di luce che filtra, che passa da sotto la porta, che passa dalle persiane, eccetera, eccetera. Non a caso in fotografia, per poter sviluppare chimicamente appunto delle foto, nella vecchia fotografia, adesso c'è quella digitale che appunto segue proprio l'effetto fotoelettrico, ma un tempo si usava la chimica, no? E per poter sviluppare una foto ci voleva il buio totale. Se fosse passata un po' di luce durante lo sviluppo di una fotografia, la fotografia si sarebbe, come si dice tecnicamente, bruciata, cioè la luce avrebbe fatto vedere tutto bianco, no? Non ci sarebbero state le alternanze dei colori e delle cose. Ecco, la stessa cosa qui, cioè se io lascio tutto al buio, non vedo una mazza, posso vedere però il risultato finale. Perché? Perché se il risultato finale qua è dato come dire, dal pannello fotosensibile, no? Questo qui. Quindi io tiro fuori la lastra alla fine dell'esperimento e vedo che questo è il risultato, no? Invece qui devo poter osservare io dentro, e per poter osservare questo affarino acceso emette fotoni. Per forza di cose. E quindi quello che può succedere è che evidentemente il fotone che io emetto per poter vedere l'altro fotone che passa interferisce con questo fotone e gli cambia il risultato e cambia il fenomeno. Quindi ecco spiegato, e poi vi accenno credo anche nel libro al famoso effetto Compton, ecco spiegato il fatto che il fenomeno possa cambiare se io lo osservo, perché stiamo parlando di fotoni e quindi se io come dire, devo osservare un fenomeno e quindi devo usare dei fotoni, il mio esperimento che prevedeva il lancio del singolo fotone viene alterato e quindi in parte viene spiegato, anche se, attenzione, rimane un dubbio cruciale, cioè il dubbio è perché si comporta così quando guardo e si comporta pomì, cioè come un'onda quando non guardo, perché il problema è che sì, va bene, io posso dire che inserendo un rilevatore di fotoni cambia l'esperimento perché io introduco dei fotoni aggiuntivi, ma perché quello che succede è un accumulo a sinistra e a destra, cioè un comportamento come se fossero delle particelle. Questo rimane comunque un mistero, no? Anche se questa spiegazione facilita meglio la comprensione di quello che potrebbe essere successo, ma solo relativamente, e soprattutto la cosa più sconvolgente è un'altra, e cioè hanno rifatto l'esperimento con gli elettroni. Allora, a questo punto, gli elettroni sono delle particelle a tutti gli effetti e si sono detti bene, sono delle particelle. Qua non c'è alcun dubbio, non c'è alcun dubbio che se io emetto un elettrone, questo si accumuli di qua e di qua a seconda della particella dove passa, no? Cioè, questo è incontrovertibile. È una particella, l'elettrone è una particella, non è più un fotone, quindi è solo energia e quindi c'è il problema della luce, della luce e l'onda, che poi è risolto così, ve lo dico banalmente, è risolto così dai fisici, cioè i fisici si dicono ok, la luce ha una doppia natura, ondulatoria e corpuscolare contemporaneamente, cioè a volte si comporta come particella, a volte si comporta come onda. Infatti credo di aver chiamato il paragrafo la doppia natura della luce, ok? Ebbene, in questa situazione è molto più complicata la questione, perché l'elettrone di per sé è una particella a tutti gli effetti, non c'è il dubbio che sia un'onda, cioè, qua cioè, è come una pallina da tennis, minuscola, ma è come una pallina da tennis, o almeno così ce la figuriamo noi. Perciò se io sparo
degli elettroni, questo è quello che dovrebbe succedere. Si dà il caso che sì, è quello che succede se io osservo il fenomeno, ma se io non osservo il fenomeno, anche l'elettrone si comporta come il fotone, cioè il comportamento, diciamo così, ondulatorio o corpuscolare della luce, ok? Si manifesta anche con gli elettroni. Cioè, se osservo il fenomeno, gli elettroni si comportano così, come nella situazione disegnata da questo disegnatore qui a destra, altrimenti si comportano così. È chiaro il concetto? Cioè, anche l'elettrone si comporta come la luce. E questo incasina nettamente tutto quello che ci saremmo aspettati. Perché noi ci aspettavamo che con gli elettroni non potesse succedere questa roba qui. L'elettrone è una particella a tutti gli effetti. Com'è possibile che si comporti come un'onda? E invece è proprio quello che succede. L'elettrone si comporta esattamente come un'onda quando non viene osservato. Quindi qua viene osservato, qua non viene osservato, e infatti non a caso ho scritto emettitore di particelle. Allora lo schermo al risultato è uno schermo in cui è avvenuta evidentemente un'interferenza in un caso, e qua invece non è avvenuta nessuna interferenza. Stessa situazione, con osservazione o meno, con una particella microscopica, cioè con l'elettrone. E quindi benvenuti nel regno della meccanica quantistica, cioè la meccanica quantistica a questo punto quello che fa è dirci che tutto quello che succede nel microcosmo, quindi dentro l'atomo, a grandezze microscopiche vuol dire fondamentalmente con particelle più piccole degli atomi, quindi con particelle tendenzialmente elementari come sono gli elettroni, è un comportamento che ha una doppia natura. Doppia natura del microcosmo. È come se il microcosmo percepisse, sentisse, capisse e si comportasse in maniera diversa a seconda della nostra osservazione o meno, della nostra misurazione o meno dell'esperimento. Mentre questo nel macrocosmo è inconcepibile, cioè è inconcepibile pensare che una pallina da tennis attraversi un muro, invece è quello che succede a un elettrone che può tranquillamente attraversare un muro, tranquillamente, nel senso che appunto si chiama effetto tunnel, poi magari ne parleremo. Proprio per questa sua proprietà, tra virgolette, ondulatoria, il microcosmo si comporta diversamente dal macrocosmo. Siamo entrati nel regno di Alice nel Paese delle Meraviglie. Non a caso esiste anche un libro che si chiama Alice nel Paese dei Quanti, molto simpatico, anche se non tra i migliori scritti sulla meccanica quantistica, tuttavia molto simpatico, che cerca di raccontare i fenomeni della meccanica quantistica esattamente come Lewis Carroll descriveva il mondo di Alice nel Paese delle Meraviglie, cioè un mondo in cui le regole sono completamente diverse dal mondo del macrocosmo. In particolare, qua c'è il problema appunto della doppia natura, che è una cosa che è inconcepibile. Guardate che il tema della doppia natura, per esempio, io visto che ci chiedono di facilitare i collegamenti, ve ne do uno abbastanza intrigante, se volete, cioè vi do quello della doppia natura del Cristo. Avete visto che, perché, diciamo,
dal punto di vista puramente storico, poi uno può credere o non credere, questo è un altro discorso, però dal punto di vista storico, soprattutto artistico, mi spiace che voi non facciate arte, ma questa è un'icona bizantina nella quale vedete che il Cristo ha la V, cioè ha le due dita alzate, che non vuol dire che andava al Vittoria, lui, non credo che abbia studiato al Vittoria, vuol dire semplicemente che ha una doppia natura, cioè nella tradizione cristiana si dice che il Cristo ha la natura umana e la natura divina contemporaneamente, ok? Questo è un famoso dogma della cristianità, cioè una delle assunzioni misteriose, diciamo, che stanno dietro alla religione più importante che ci appartiene, diciamo, culturalmente. Benissimo. La stessa cosa si può dire della natura microscopica della luce, soprattutto, ma non solo, anche appunto degli elettroni abbiamo appena visto, cioè hanno una doppia natura, sono contemporaneamente materia e onda. E questa roba qui non è ancora stata sbrogliata, cioè questo problema cioè è insito, capite il problema? È come si dice dal punto di vista filosofico, fa parte dell'essenza stessa delle cose, ok? È un problema ontologico, direbbe un filosofo. Cioè la natura è fatta così, il microcosmo ha una doppia natura, è sia un'onda sia un corpuscolo contemporaneamente. Chiaro? Da qui nasce tutta la meccanica quantistica, che vedrete però non è così facilmente esprimibile, diciamo così. Nel senso che richiede tutto un apparato anche filosofico che è stato importantissimo nello sviluppo anche delle idee. Pensate quante volte usiamo fare un salto quantico, non noi personalmente, ma quante volte possiamo incontrare anche in un articolo di giornale, no? Fare un salto quantico, nel senso di un cambiamento improvviso, misterioso o non spiegato, oppure insomma c'è tutta una letteratura di cui parleremo che coinvolge le scoperte della meccanica quantistica in maniera molto interessante. Il principio di indeterminazione di Einstein è una delle prossime lezioni di cui parleremo, ed si basa proprio su questo, cioè l'esperimento deve essere spiegato in qualche modo, e la modalità di spiegazione più, diciamo, incontrovertibile è proprio quella che dà Heisenberg, ma non è la sola, quindi vedremo che tuttora, fra l'altro, nel mondo scientifico c'è questa specie di, come dire, tentativo di spiegare le cose, cioè non sono ancora, cioè per qualcuno, come dire, il principio di interpretazione di Heisenberg è quello definitivo, poi ci sono altre visioni, in questo momento contemporaneo possiamo dire che sono 3 le principali visioni della meccanica quantistica, anche se una è quella, tra virgolette, ortodossa, cioè quella che viene portata avanti, è proprio quella di Heisenberg e Bohr, cioè la visione di Copenaghen, ma ne parleremo a profusione nelle prossime lezioni. Noi per osservare un fenomeno cioè non possiamo osservare un fenomeno nel microcosmo, in realtà anche nel macrocosmo, senza un nostro intervento. Questo intervento cambia la situazione. E quindi, ecco, in questo senso si riallaccerà al principio di indeterminazione di Heisenberg, che vi accenno, che dice non si possono calcolare velocità e posizione di una particella contemporaneamente. Poi vedremo cosa vuol dire, ma la sostanza è questa qui, cioè che se io provo a guardare dov'è un qualcosa, questo qualcosa non è più lì nel momento in cui la guardo, si è spostata. Quindi qualsiasi mio tentativo di misurare, di stabilire, di capire come funziona una cosa, cambia quel qualcosa. E quindi, ragazzi, per intenderci, devo rinunciare. Cioè c'è un limite, avete capito? Cioè quello che ci sta dicendo il microcosmo è che c'è un limite alla conoscenza della natura.
non si può conoscere fino in fondo. Come diceva uno dei nostri maestri, cioè Eraclito, diceva: la natura ama nascondersi. Non si può sapere tutto, dobbiamo come dire, alzare le braccia e dire: ok, questo è quello che succede, tuttavia non posso andare oltre, c'è una barriera, appunto si chiama, se vi ricordate, ve ne ho accennato anche quando abbiamo fatto il Big Bang, quando vi ho detto che non si poteva sapere che cosa fosse successo nel momento dell'esplosione, diciamo così, del Big Bang, è dato da questo, il famoso muro di Planck, è chiamato così. È un muro che non si può valicare. Perché? Perché la natura è fatta così, ci ha messo davanti a un limite. Guardate che questa roba del limite, oggi come oggi, è importantissimo. Ci sono filosofi che hanno scritto fiumi sui limiti. I greci erano ben consapevoli dei nostri limiti umani, okay? Del fatto che siamo uomini e quindi siamo limitati, no? C'è tutta una dissertazione di Pitagora sul limitato, e dei pitagorici, ma anche di Platone, limitato e limitante, no? Sul limitato e il limitante, che sarebbe un confronto con la natura o con la divinità a seconda dei punti di vista. I greci erano profondamente religiosi, quindi è chiaro che per loro identificavano praticamente tutti i fenomeni naturali come un fenomeno divino in un certo senso, no? Ma a parte questo, è un limite proprio che ci mette la natura davanti, cioè come in questi giorni il limite del virus. Cioè, il virus, guardate che ci ha fatto scoprire che non siamo onnipotenti, come forse in un certo senso la nostra società voleva farci credere. È bastato come dire, com'è? Un niente. Sì, è bastato un virus, appunto, quindi un elemento biologico minuscolo a fermare una società gigantesca fatta di miliardi di persone, ragazzi. Si è fermato tutto, o quasi. Ce ne rendiamo conto o no? Cioè, questo è proprio confrontarsi con i propri limiti, è una cosa importantissima dal punto di vista anche filosofico, ma anche dal punto di vista, come dire, della riflessione del proprio essere, no? Una riflessione su se stessi, è una cosa, è un'occasione da cogliere questa del virus, con tutta la brutalità della situazione e la drammaticità anche, no? Però è una situazione che si può anche, che ha un minimo di riscontro positivo nel momento in cui ci fermiamo a riflettere sul fatto che siamo limitati, che per esempio dobbiamo morire, no? Altra cosa che non viene mai affrontata nella nostra società, sembra che ci sia l'occultamento della parola morte. Ma di fatto noi siamo esseri immortali. Non a caso uno dei primi sillogismi aristotelici era tutti gli uomini sono mortali, Socrate è un uomo, Socrate è un mortale, no? Vi ricordate? Cioè, questo è un concetto cruciale nella scienza, non si può più negare. In un certo senso, gli scienziati fino a queste scoperte, non dico che avessero un po' la mania dell'onnipotenza, però molti di loro credevano che insomma la scienza sarebbe stata senza limiti, no? La conoscenza continuerà a crescere, cioè a livello di numero, cioè a livello di quantità di cose conosciute, no? Ma qui il problema è la qualità delle cose, cioè il problema è che non si potrà comunque superare un certo limite, e quello è imposto dalla natura, che ci piaccia o no. Non siamo onnipotenti, molto banalmente detto.